Sarà una contaminazione tra il grande blues e il sound contemporaneo la grande apertura della seconda edizione del Bitonto Blues Festival. Sabato sera sul palco allestito nella villa comunale salirà infatti la Max Blues Band per un concerto anteprima della Summer Edition di settembre. Ad introdurre la band salentina sarà la Jug Band Blues, gruppo barese vincitore del contest Parco delle Art in Blues, indetto dal Bitonto Blues Festival tra maggio e giugno e trasmesso in diretta su Punto TV e saranno ancora le telecamere di Punto TV a riprendere tutte le fasi della manifestazione per la diretta che comincerà alle 21 sul canale 660 del Digitale Terrestre e in streaming sul sito ufficiale della tv www.tvonline.it. La rassegna è organizzata dall'Associazione Culturale Blu e Soci con il patrocino della Regione Puglia, della provincia di Bari, della Camera di Commercio e del Comune di Bitonto che l'ha inserita nel cartellone Bitonto Estate 2014. A supportare l'iniziativa anche la rivista musicale Il Blues Magazine e le rassegne Blues Made in Italy, South Italy Blues Connection e Alto Monte Rock Festival.